Bentornati ragazzi, qui oggi in un nuovo video, ma oggi è una giornata un po' diversa perché, cameraman, facciamo vedere il tempo, che giornata c'è oggi, il luogo in cui ci troviamo, siamo nel bel mezzo del niente, ma in un mondo pieno di auto, senza anima, senza carattere, c'è lei. Oggi vi ho portato una Renault Megane RS Trophy, facciamola vedere, 300 cavalli, 4 cilindri, turbo benzina, 450 Nm di coppia e freni 6 pompanti Brembo con disco baffato, quindi già non come i vostri golfettini, le vostre S3 con i freni della Chicco. E poi chicca che nessuna auto ha, queste ruote girano insieme alle altre due davanti, quindi abbiamo le 4 ruote sterzanti e fidatevi che è praticamente una lama nelle curve, ma scarico Akrapovic di serie, che non so se si riesce a vedere, ma comunque fa niente. Tutte queste prese d'aria, questa, quelle davanti, quelle laterali sono tutte vere, ma particolarità di questa macchina è proprio il telaio. Ringraziamo ovviamente il proprietario laggiù, ma questa macchina è particolare proprio per il suo telaio, perché praticamente sembra esserle cucita addosso. Questi sono gli interni con gli inserti in vero carbonio. Questo è vero carbonio, non come la tua che la devi comprare da AliExpress. Volantino, palette ragazzi. Lato negativo delle palette è che vedete che se io impugno la mano così, la paletta qui praticamente non riesco a raggiungere, devo praticamente avere una posizione della mano, vedete, un pochino più in alto per andare a schiacciare la paletta, e questa è una cosa negativa delle Renault perché hanno le palette fisse al piantone dello sterzo, che non ci piace tantissimo. Comunque, ovviamente, cambio automatico, 7 rapporti, ma noi adesso vogliamo sentirla suonare, sì o no? Prima di iniziare i giri pazzi, iscrivetevi, lasciate like, commentate, andate a seguirci sui social, vi lasciamo tutti e tre i nostri Instagram. Come bro? Instagram. Quindi andate a seguire. Ci ingarriamo con GT? Ma tanto non ha senso, perde. Cioè praticamente ha perso già dall'inizio. E come stavamo anticipando, 300 cavalli, 4 cilindri, 1800, correzione. Proprietario, da quanto ce l'hai? Come ti trovi? Oh, Dici un po'. Io ce l'ho da letteralmente un mese. 2 mesi. Mi trovo da Dio. Una macchina che ha tante di quelle potenzialità a livello di guida sportiva e soprattutto ha una potenzialità leggendaria per quanto si può utilizzare in città per i viaggi lunghi. Vero. O comunque è completa, diciamo. come una macchina di tutti i giorni. La puoi utilizzare tranquillamente perché ha tantissime. E adesso vabbè la stiamo usando normale. La stiamo utilizzando in sport. Vabbè dai, però sì, assolutamente sì. Però comunque dà la tranquillità. Se noi la mettessimo, allora questa macchina ha 5 modalità, tra cui comfort, normal, sport e race. Yes. E poi c'è la personal, ma sì, sono 5, ma ne contiamo 4. Sì. Valvole chiuse, valvole aperte, la differenza abissale. Sì. Ora siamo in sport con le valvole aperte. Io e il mio adesso amico facciamo Gabri il bel soundcheck che non abbiamo potuto fare. Siamo pronti? Yeah, siamo pronti. Qua comunque sta andando tranquillo, cioè tranquillo, poi di cazzo, ma comunque non siamo andati a fondo scala, ecco. E poi, ragazzi, questo. Vi direi di cose io, ragazzi. Il borbottiglio no! Bellissimi. Sempre dritto. Sempre dritto? Sempre dritto. Ah, compare. Ok, sempre dritto. Oh cazzo. Particolarità di questa macchina, oltre alle 4 ruote sterzanti, dicevamo anche prima, sono i freni 6 pompanti, ragazzi.
io posso capire che 5 anni fa le macchine si facevano in un modo diverso, cioè non c'erano tutti questi limiti, va bene, però questa è ancora una macchina che nel suo è rimasta proprio divertente per queste piccolezze. Ragazzi, non si può dire un cazzo. E poi l'assetto, ragazzi, il telaio, ma che cazzo è? Un go-kart. Lui fa go-kart. Non lo fate mai, ragazzi? Porca troia, mi sono tappate le orecchie. E ragazzi, diciamo che il telaio di questa macchina è un po' come una lama, cioè proprio come se fosse stato proprio costruito su di lei, cioè proprio una cosa unica solo per questa macchina, perché io telai così sulla 4C l'ho trovato un telaio così. Ti dico una piccola chicca. Vai. In confronto all'RS questa monta il telaio Cup di serie. Quindi vedi? monta un telaio Da costruito esattamente e comunque testato sul Nürburgring. Poi lasciamo stare, perché chi Ci sono comunque tante del cose da settore tenere conto. sa perfettamente quante potenzialità ha e soprattutto l'affidabilità che ha questa macchina. Vero. Ma poi, ma le Mercedes non avevano il motore della Renault? Adesso mi è venuto... Bro, tu che dici? Tra l'altro non lui lo so, nell'oscurità, non lo so, nell'oscurità non lo più so. totale. E no, è vero, ragazzi. Un poco di luce. E qui, ragazzoli, siamo arrivati quasi al pezzo clou. E quindi al proprietario toccherà fare il passeggero e godersi l'esperienza. No, dai, così proprio. Facciamo un piccolo assaggio per chi vuole, eh? Esatto. Dai, facciamo un Vai, piccolo facciamo un assaggio. piccolo assaggio. Che troia. Porca puttana. Giuro non stavo scannando. Madonna. Madonna, raga, è piantata. Porca puttana. Si sente che comunque hanno lavorato veramente bene in termini proprio di assetto qua, cioè è proprio un'altra storia. Mamma mia. Qua, ragazzi, poi i freni. Porca troia, i freni, raga. Che cazzo stiamo parlando? Mamma mia. Mai trovato un freno forse così su una macchina? Mamma mia. Mamma mia. Oh, proprio si sente la compressione di quando si fa una curva. It was at this moment that he knew. He fucked up. Mamma mia. Mamma mia. Mamma mia, raga, che cazzo è? Scusate le poche parole, ma oggi Non ci sono parole per descrivere tutto questo, perché velocità assurda, ma comunque anche il comfort, se Sì. posso dire, da passeggero è tutta un'altra cosa. peccato proprio per le palette, perché sono bellissime anche proprio da
da schiacciare fossero state attaccate al volante, non al piantone dello sterzo, Diciamo che c'è un po' troppa c'era distanza. il 10 e lode. No, fai un po' solo fatica a raggiungere, ma è una questione di abitudine secondo me. Ah, ok. Sentite intanto gli scoppietti. Mamma mia, però veramente penso sia veramente un'auto validissima e che non costa 50.000 euro come un Golf, che il Golf base parte da 50.000 euro. Ma che cazzo vi comprate quello? Ma compratevi questa 30.000 euro. Tra l'altro ho attivato anche una voce, non so chi non so che cazzo ho attivato. E poi ragazzi, i freni non mollano mai. È una roba proprio folle sto freno. 6 pompanti, flottanti, baffati. Mamma mia, oh. Mamma mia, oh. Mamma mia, oh. Non me la ricordavo. Poi i rossi. Non me la ricordavo qua che c'era sto cazzo di dosso. Mamma mia, oh. Raga, ma che cazzo cammina, oh. Mamma mia. I motociclisti hanno provato. Mamma mia. 10 minuti di pura proprio experience, ma noi adesso andiamo a farci le foto in un altro pezzo e facciamo un'altra curvetta e poi al ritorno guida il boss. Mamma mia, bro. Che dire. Cazzo va, oh. Cretino. E poi il cambio. Ma il cambio che cos'è, raga? EDC, Cioè, doppia frizione a secco. posso garantire uno dei cambi più veloci che ho mai provato. Uno dei cambi più veloci che ho mai provato. Non cambia quando vuole lei, cambia solo quando gli dai tu. Piuttosto sta al limitatore. Non come, vabbè. Altre auto che non vogliamo Non nominare. menzioniamo, però, perché le conosci anche tu. Ormai. Ragazzi, terminato il giro con i due teppisti, proprietario che ringraziamo un sacco, ovviamente come sempre. Ma cosa possiamo dire, Simone? Cioè, cosa? È una macchina incredibile, non Cioè, possiamo... cosa? La velocità, comfort. Bro, comfort, velocità, tutto insieme, cazzo. Ragazzi, quanto... Cioè, io penso che poche macchine... Oh, scarico è un po' rosso. Ma brustolisce la telecamera. Comunque, macchine così oggi ormai ce ne sono veramente poche. Tra l'altro speriamo che non inizi a piovere, dato il tempo un po' incerto. E quindi io, ragazzi, a questa macchina do un bel 9,5, perché secondo me, con pochi soldi e con tutto quello che vi offre, è cioè nettamente superiore rispetto a tante altre macchine che costano il doppio, quindi 50-60 mila euro, e ad esempio hanno i freni della Chicco. Domanda fatidica. Fa più forte il Megane o l'8R? Bella domanda. Megane. Bella domanda. Raga, ragazzi, purtroppo il mio cuore capita su questa. Poi quanto è aggressiva. È veramente bella, ragazzi. Purtroppo, meno male che una francese si aggiudica la mia lista personale mentale e quindi vince proprio a mani
basse. Noi con questo panorama bellissimo, che speriamo non venga a piovere, e con questa bellissima macchina, vi ricordo, seguiteci su Instagram, proprietario, il mio top videomaker. Quindi vi lasciamo tutto nella bio, iscrivetevi, lasciate commenti. Se qualcuno di voi di Torino ha una macchina bella, carina da farmi provare, io ci sono, e noi ci vediamo in un prossimo video. Ciao ragazzuoli.